Mare, scrigno di perle, composizione armonica di acqua e cielo, magiche immagini che difficilmente le parole possono descrivere, quel dorato splendore che l'occhio e la mente possono gustare soltanto guardandolo seduti sull'arena, il profumo del salso del mare, l'incanto dei diamanti che il sole fa brillare tuffandosi nelle onde, il frullo d'ali improvviso di un gabbiano che solca il cielo lanciando il suo aspro richiamo, il silenzio che ritorna a fasciare tutto ciò che ci circonda, note di una musica divina che Dio ha creato perché potessimo annullarci in tanto splendore e rendere grazie alla sua creazione.